Grazie a tutti Grazie a tutti Hai toccato tutta la maschera Non tutta Ok Fine qua Andiamo Ma questo non è buono Non è che è buono, è buono Che bella qua Da qua Da qua Da quando l'ha tirata pure Io la posso fare Qua, da questa parte Sotto sotto la tua casura Guarda, guarda che bello Ti prendi subito? Ti prendi subito all'azione Da dietro Aspetta Appena sei giù Motore La prima stocata poi metti a fuoco Motore Pronti? Io ho concentrato Già Gira Azione Marina Marina mi senti? Come si sente? Il coraggio resiste Sta chiamando la mananza È tutto finito adesso Adesso è a picco Capso Tu Che Teni Inviti Pronti Sotto Quattro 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 Grazie a tutti.